A 10 anni dal primo concerto a San Siro, Checco de Maudà annuncia una pausa. Ciao a tutti i romantici. Manco da un po' e vi chiedo scusa, apposta dalla sua pagina Instagram. Ci avete aiutato a realizzare un sogno per cui vi saremo grati tutta la vita. Ma che giorno è? Un rapporto diretto coi fan ai quali spiega la difficoltà di continuare a fare musica. Non posso fare altro che accettare questo momento e ascoltarmi, sicuro che mi possiate capire. Vi amo. Metti un po' di musica leggera perché ho voglia di niente. Stanchezza emotiva, necessità di resettare. Con la Pesce e Di Martino quasi nelle stesse ore si dicono pronti ad uno stop dopo il successo che li ha travolti dall'esordio di Sanremo 4 anni fa. E spiegano, la vita dell'artista è stress e depressione, chi lavora in questo campo è più esposto. Aggiungono, la musica è cambiata, c'è bisogno di successi, di apparire in contesti super, soprattutto sui social. In un giovane ciò può far saltare i nervi. Non sempre scontato che una vita da prima pagina sia facile da conciliare con le esigenze del proprio sé. Tra gli artisti più tormentati, inclini a condividere col pubblico le proprie inquietudini, c'è Adele. Star planetaria, un Oscar con Sky Falls e tantissimi premi. Dichiara in questi giorni, odio essere famosa, mi manca tutto quello che facevo prima di diventare Adele. Le dipendenze dal cibo e dall'alcol, tutti i sintomi di un disagio che sembra voler affrontare concedendosi una pausa da quella vita glam, da quell'immagine di successo che non la rappresenta. Destinazione mare. Quando Tiziano Ferro ha avuto un problema alle corde vocali, ha capito che il suo corpo gli stava dando un segno e si è fermato. Così come ha candidamente ammesso San Giovanni, parlando di salute mentale all'indomani del festival. Se non stai bene, non puoi goderti niente. Tra i tanti ad offrirgli il proprio appoggio c'è stato Gammon, anche lui pronto a fermarsi almeno per 2 anni. L'industria musicale fa più danni di quelli che si vedono, aveva detto in un'intervista. Se non fai una canzone dopo l'altro, vieni subito dimenticato.